Abbiamo detto già ieri sera, quando gli exit poll davano un po' avanti Musumeci, che dobbiamo attendere il dato reale delle schede scrutinate, e per ora questo dato di proiezione riguarda il 5% delle schede non scrutinate, soltanto come proiezioni. Attendiamo, come dicevo ieri sera, con un cauto ottimismo e aspettiamo. L'astensionismo è stato il partito purtroppo che anche in queste elezioni si è confermato, ha confermato la sfiducia dei siciliani nella politica. Ma l'astensionismo è ai livelli del 2012, 1% in meno ulteriormente rispetto al 2012 di votanti, di elettori. È chiaro che questa politica e questa brutta campagna elettorale che è stata fatta non sui programmi, non ci è stato permesso perché siamo stati aggrediti quotidianamente, non avendo nulla da dire nei confronti di Musumeci come uomo, come politico e come amministratore. C'è stata una canea montante rispetto ad alcune posizioni che obiettivamente non erano rappresentabili in maniera positiva nei confronti degli elettori, e questo ha provocato anche questo notevole astensionismo.